Adessi fammi la spaccanapoli, quando l'ho assaggiata mi ha fatto sognare la tua pizza E tu sei fortunata, l'hai assaggiata e l'hai sognata Chi non l'ha assaggiata c'ha gli incubi, eccetto che te la faccio E vieni, vieni, vieni a pensare a me, andiamo a stendere il primo panetto Da questo panetto ricaviamo una montanarina piccola e un triangolino fritto Ricotta, provola, un pizzico di pepe e i famosi cicoli Uagliù, friggiamo nell'oro E adesso la pizza vera e propria, stendiamola con un po' di bordo Togliamo dal lato superiore un triangolo e dal lato basso un cerchio Uagliù, una margherita a sinistra, patate a rondella, provola, un filo dell'ex In forno, cottura lenta, docile, ma è aggressiva I pezzi fritti sono pronti, adesso la montanarina in forno E perfettiamo la pancetta sulle patate al forno Insieme alla burrata, un po' di provolone del mono Con il pezzo fritto che manca, la montanarina con la ciliegina di bufala Il formaggio a cascata e il basilico a crudo Uagliù, replicate ma non mi imitate Perché pure questo sa da saper fare